Grazie infinite alla popolazione in generale che ha dato e che ha in qualche modo riavuto. È un ringraziamento da quasi 5 milioni di euro quello che l'associazione Per Mio Figlio rivolge ai trevigiani. Questa è la somma raggiunta in un anno di pandemia, soldi spesi per l'acquisto di materiale inizialmente introvabile, evitando anche inutili pastoie burocratiche. Di fronte all'emergenza per cui non c'erano mascherine neanche per i dipendenti ospedalieri, l'associazione ha potuto comprare le mascherine, e poi i ventilatori, poi i mascheroni, ha potuto comprarlo direttamente come un privato. L'ultima donazione, oltre 10.000 euro, arriva dalla vendemmia solidale del 2020, un'edizione in tono minore per ovvie ragioni, ma dalla solidarietà inalterata. Quest'anno non abbiamo potuto vendemmiare tutti insieme, ma con il cuore vi siamo vicini e questo è stato un piccolo gesto per essere vicini alla nostra comunità, soprattutto in un momento di questo tipo. L'assegno è stato consegnato all'ospedale di Conegliano nelle mani dello stesso direttore generale Benazzi, la dimostrazione che pubblico e privato possono collaborare e superare insieme il momento. Penso che una situazione così abbia bisogno di pubblica amministrazione, imprenditoria che lottino insieme per uscire da questa situazione particolare. Noi gestiamo una rete vendita, vediamo le sofferenze, capiamo le sofferenze dei ristoratori e dei bar che sono giustificate, come è giustificata la chiusura. La soluzione è il vaccino. Correte tutti insieme, corriamo più che possiamo per vaccinare.